Nella suggestiva cornice offerta dal Teatro Luigi Pirandello di Agrigento si è svolto il Gran Galà Lirico 2016, concerto di Capodanno, un evento di elevata caratura artistica che ha visto il susseguirsi sul palco di grandi artisti del panorama lirico internazionale. Al pianoforte il maestro Salvatore Scinaldi e le voci dei soprani Federica Faldetta e Machino Moto e del basso baritono Salvatore Salvaggio. Un susseguirsi di emozioni trasversali che hanno toccato le corde della sensibilità di quanto hanno assistito alle poderose esibizioni che, come da classico concerto lirico, si sono svolte senza alcun ausilio di amplificazione o effetti vocali artificiali, ma solo con la nuda voce. Si è passato da Gounod con Romeo e Giulietta a Offenbach, da Strauss alla Traviata di Giuseppe Verdi, passando anche per una delle più esiliranti arie, ovvero la lite buffa tra gatti. Una serata ricca di emozioni condotta dal nostro Cristian Lozzito e da Simona Carisi. Sold out il Teatro Luigi Pirandello che ha mostrato in tutta la sua bellezza il valore artistico che questo strigno d'arte rappresenta per la città. Presente alla serata le massime autolocali, tra queste il primo cittadino Lillo Firetto che, credendo fortemente in questa iniziativa, ne ha promosso lo svolgimento. Un gran finale di questa prima parte di spettacolo con funiculi funiculà e con tutto il pubblico del teatro in piedi, una meritata standing ovation per gli artisti che si sono esibiti. A seguire la seconda parte della serata che ha visto protagonista l'associazione Sinfonie. Sul palco si sono esibiti l'orchestra Sinfonie, la corale polifonica Chinnici, il coro gospel Joyce Chorus, il tenore Gabriele Ferrigno e i soprani Fiammetta Bellang e Liliana Iera, con un viaggio musicale tra i più bei temi del jazz, del blues, della lirica, un tocco di gospel fino ai brani più raffinati del soul moderno e del pop. Insomma, è proprio il caso di dire che chi ben comincia a metà dell'opera e quest'anno per Agrigento sembra essere cominciato nel miglior modo possibile sul fronte artistico.